Letture per bambini, laboratori, spettacoli itineranti e sfilate di moda. Si chiama Soul Summer, la rassegna che dal 7 luglio all'11 agosto animerà Corso Garibaldi a Fossombrone con i giovedì più frizzanti dell'estate. Nata dalla collaborazione tra la Proloco Forum Semproni, l'associazione dei commercianti e quella dei ristoratori, Soul Summer è l'evento con il quale l'amministrazione comunale intende promuovere e valorizzare questo centro commerciale naturale che per l'occasione si trasformerà in un palcoscenico a cielo aperto. Un corso abbastanza animato, da iniziative, allestito devo dire come non mai, e quindi siamo in un tema di gioioso, credo di poter dire, e quindi diciamo un bel momento che sicuramente sarà piacevole non solo per passeggiare lungo il corso, per prendere un po' anche di aria fresca serale, ma anche per fare shopping nei nostri negozi. Dunque un'occasione unica per tornare a condividere momenti di aggregazione e spensieratezza. A rendere magica l'atmosfera contribuiranno anche le lampade e gli arredi floreali. È un altro dei momenti che cerchiamo di mettere insieme per far ripartire un po', come dire, il buon umore, la voglia di stare insieme, la voglia di vivere una comunità, che è importante. Durante Soul Summer non mancheranno musica dal vivo e degustazioni previste ogni giovedì sera dalle ore 21. E ci saranno anche degli spettacoli legati ai bambini, per i bambini, e proporremo anche delle serate enogastronomiche all'interno del chiostro di Sant'Agostino. Facciamo un invito a tutti i cittadini a partecipare al Soul Summer i giovedì di luglio e agosto. Vi aspetterà un'atmosfera molto, molto frizzante. Per l'occasione i negozianti rimarranno aperti fino alle 23:30. Tra le novità anche il logo della rassegna ideato dalla Nautilus Carboni. Un logo quindi super colorato, così come colorata Fossombrone in questa estate strepitosa. Ricordiamo anche l'apertura di tutti i negozi commerciali tutti giovedì sera, quindi vi aspettiamo numerosi a Fossombrone per vederla veramente come poche volte l'avete vista.